Allora, lui è Bade. E lei è Emilio. Vai, Bade. Oggi presentiamo per la sezione di teatro in rappresentanza della Regione Emilia-Romagna da Tiziano Valparma, le classi prima, seconda e terza media dell'Istituto Comprensivo Corniglio. Presentano il progetto Ho bisogno di silenzio. Parole, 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 che escono dalla nostra bocca senza pensiero. Le parole diventano urla, grida, in questo rumore assordante. C'è bisogno di silenzio, quando non abbiamo il coraggio di parlare, il nostro silenzio ci fa paura. Poi c'è il silenzio dei campi di sterminio, di chi capisce di non essere più una persona ma un numero. I silenzi interrotti solo dagli spari di chi vive in un paese di guerra. O il silenzio omertoso di chi ma per paura o per indifferenza non parla. Ho solo bisogno di silenzio. Tanto ho parlato, troppo. È arrivato il tempo di tacere. Di raccogliere i pensieri. Allegri, tristi, dolci, amari. Ce ne sono tanti dentro ognuno di noi. Gli amici veri, pochi, uno, sanno ascoltare anche in silenzio. Sanno aspettare, capire. Chi di parole da me ne ha avute tante e non ne vuole più, ha bisogno, come me, di silenzio. Thank you.
qualcuno parla e c'è sempre qualcuno che ci risponde. I rumori si moltiplicano a catena, fanno muovere la bocca ad altre persone che devono parlare un poco più forte e via via la città è trapassata di urla. E quando tutti urlano ancora più forte, il rumore si sposta e porta le urla in altri paesi che rispondono urlando. Così, a poco, 7 miliardi di persone emettono grida, uno schiamazzo universale, parole vuote. Le parole non escono più dal pensiero. Prima parliamo e poi pensiamo. E una parola senza pensiero attiva parole senza pensieri. Ognuno si sputa parole addosso e così nascono le baruffe e persino le guerre fatte di parole. Parole che si moltiplicano a catena con le vocali che sbattono contro le consonanti e liberano virgole, punti e virgole e corrono nel vuoto. C'è bisogno di silenzio. Sognando e stando in silenzio, tutto
Si può fare. Il silenzio è pace, tranquillità. Con il silenzio sogno, gioco e mi diverto. Nel silenzio mi perdo nei miei pensieri. Odio il silenzio di chi si nasconde dietro una maschera. Il silenzio è stare insieme senza fare nessun rumore. Le foglie frusciano. La pioggia picchietta. Il silenzio è nascosto. Mi piace in silenzio ascoltare i miei pensieri. Nel silenzio mio riposo. Mi sento un gatto con il suo gomitolo. Sono una piccola foglia accartocciata, trasportata dal silenzio, curiosa di scoprire cose nuove. Nel silenzio mi sento come una farfalla. Volo e non so dove andrò. Odio il mio silenzio di quando non riesco a prendere una posizione. Mi sento solo come un cactus nel deserto. Ho bisogno di silenzio per guardare quell'enorme buco nero che ho dentro. Quando c'è silenzio, io non ci sono, ma appena ricomincia il rumore, io ti appaio in un baleno. Mi sento un vulcano, ma la mia bocca è serrata. Sono in silenzio quando ho paura.
C'era la neve, il fumo saliva lento ed io ero nel vento ad Auschwitz. Tante persone, ma un solo e grande silenzio. È strano. Non riesco ancora a sorridere qui nel vento. Il cielo sopra di noi era silenzioso e vuoto e lasciava che ci sterminassero. Noi eravamo soli e ci guardavamo senza parole. Il mondo civile sapeva, eppure stava in silenzio. Il silenzio dell'indifferenza fa un rumore assordante ed è una colpa per chi non ha il coraggio di parlare e di ribellarsi. Non potrò mai dimenticare i piccoli volti dei bambini di cui avevo visto i corpi trasformarsi in volute di fumo sotto il cielo muto. E noi riusciremo a non dimenticare? Thank you.
ringraziamento. Ringraziamento ed un applauso a tutti i ragazzi di Tizzano Val Parma, a cui consegniamo questo attestato di partecipazione. Un ringraziamento anche ai referenti del progetto, la professoressa Silvana Piazza. E agli operatori esterni, Sandra Soncini e Adriano Engel.